E' tanto, 10, occhio al verde eh, occhio al verde, destra 5, sinistra 6, e sinistra 6 dentro, no all'imitatore, e' il palo sinistra 3, occhio, sinistra 3, anche qui dentro devo, non aver paura, destra 4 no, destra 4 no, sinistra 3 apre, venga caglia i gommi, 70, e' alla chiesetta destra 2, 50, non tagliare qua, destra 2, stacca qui dentro, e che sta i gommi, destra 6, e sinistra 5, e' alla rete, sinistra 5, e' alla rete, dentro, sinistra 3, dentro, destra 2, 70, non aver paura, 70, e' alla rassieppe, destra 90, 200, dentro cattivo, su quei marce, 200, 100, sinistra per destra 3, dentro, beh a tio, a tio, vai, destra 3, 200, dentro, e' alla rete, e' alla rete, sinistra 2, sinistra 2, bivanti teo, bivanti, sinistra 2, destra e sinistra 5, e' alla rete, il stop destra 2, stop destra 2, ecco l'uscita, dretta e rote, 100, destra e occhio alla tebra, destra 2, gira, occhio, sinistra 3, gira, sinistra 3, sì, gira, e' destra, e' destra, e' sinistra 6, 100, e arrabbiata, destra 3 e sinistra 3 sinistra 3, sinistra 3 cattivo Teo, cattivo 50, destra 6 150 sinistra 6 dosso 20, sinistra 2 cattivo Teo 20, sinistra 2 100 destra 5, bravo 50, sinistra 6 100 e il cartello sinistra 2 stacca più avanti più avanti sinistra 2, dentro 150 sinistra 6 e la tebra 8 destra 2, sì e sinistra 3 quindi pivanti Teo, pivanti sinistra 3 cartello destra 2 signora 100 100 destra 2 cartello in fondo 50 cartello qua destra 2, bravo 50 dentro rode dritte 50 sinistra 3, sì e sinistra 3 50 sinistra 3, sì dentro sinistra 3 ancora 50 50 oh no ti convinto Teo ti convinto 10 oh no 1 2 5 6 6 a 6 6 10 13 13 14